Buonasera a tutti, grazie innanzitutto per questo invito. Il mio compito è quello di mettere a fuoco un problema molto serio che sta caratterizzando la vita del nostro Paese. Nel nostro Paese, e non solo, l'opinione pubblica assume un'importanza sempre più rilevante. Ascoltare i cittadini, in quanto portatori di diritti, in quanto cittadini, in quanto consumatori, è diventato sempre più frequente. Ebbene, molto spesso l'opinione pubblica è un'opinione che però basa le proprie credenze su una lettura falsa della società, distante da quella che è la realtà. Allora, nel mio intervento io vi parlerò di questo, di quelli che sono i rischi, appunto, delle percezioni rispetto alla realtà. Allora, è un problema non nuovo, evidentemente. Già Seneca ci diceva, appunto, che spesso nel giudicare una cosa ci lasciamo trascinare più dall'opinione che non dalla vera sostanza della cosa stessa. E poi ancora Platone ci diceva che tra le diverse forme della conoscenza, appunto, c'era la doxa, cioè l'opinione, la conoscenza sensibile, e l'episteme, la conoscenza intelligibile, il riscontro empirico, no? Quindi le due cose non sempre andavano di pari passo. La pubblica opinione, come vi dicevo, assume un'importanza crescente. Avere opinioni è connaturato all'uomo, e quando ci svegliamo, quando andiamo a letto, abbiamo opinioni su qualsiasi cosa. Ma misurare le opinioni è un fenomeno relativamente recente. Meno di un secolo fa si è iniziato a misurare le opinioni, per opera di questo signore che si chiama George Gallup e che siamo soliti ritenere il papà dei sondaggi, in occasione di un'importante tornata elettorale americana, presidenziale americana nel 1936, che contrappose Roosevelt a London, si cimentò adottando le tecniche di stratificazione campionaria per selezionare, appunto, campioni di elettori, contrapponendo questo metodo, che si chiamava il metodo Gallup, no, rispetto alle modalità con cui una volta si raccoglievano le informazioni sulle opinioni dei cittadini e sulle loro intenzioni di voto, per esempio. Ebbene, in Italia noi abbiamo avuto un'affermazione tardiva di questo strumento, e appunto per il 9 abbiamo l'89, abbiamo visto la caduta del muro di Berlino, quando in qualche modo si indeboliscono, si pongono le premesse per un indebolimento delle appartenenze, delle ideologie, delle cosiddette subculture. Ecco allora che soprattutto la politica, ma non solo, anche i media e le istituzioni si devono dotare di strumenti per analizzare e conoscere le opinioni dei cittadini. Mentre prima c'era una forma, come dire, anche di canalizzazione delle opinioni attraverso corpi intermedi soprattutto, nel momento in cui entriamo in quella fase c'è l'esigenza di dotarsi di strumenti che ci aiutino a conoscere una società sempre più complessa. E allora, mentre vi dico che da un lato le opinioni sono importanti, pensate quanto sono importanti per le aziende, per la messa a punto di prodotti, servizi, per la loro comunicazione pubblicitaria, per misurare la loro reputazione, per migliorare la qualità dei prodotti poi alla fine, no? L'ascolto del cittadino è importante anche per i corpi intermedi. Immaginate le tante ricerche che realizziamo per i mondi associativi, sia datoriali che sindacali, per conoscere quali sono sostanzialmente le ragioni di appartenenza ad un'associazione, per verificare la soddisfazione degli associati, per fare proselitismo e così via. Sondaggi però utilizzati anche dai mezzi di informazione e dalla politica, e sempre più spesso, mi verrebbe da dire troppo spesso, della politica. Una politica che perde un po' la bussola, insegue l'opinione pubblica, spesso abdica, rinunciando a fare scelte impopolari, per poter inseguire l'opinione pubblica a fini di consenso. Allora capite che in una situazione di questo tipo il pericolo è rappresentato dal fatto che le percezioni spesso sono distanti dalla realtà. E allora nel 2014 il nostro gruppo, il gruppo Ipsos, che è presente in 90 paesi al mondo, ha deciso di inaugurare una ricerca che realizziamo ogni anno, una ricerca totalmente autofinanziata, quindi non abbiamo committenti, per misurare la distanza tra le percezioni e le realtà. Una ricerca molto semplice. Nei diversi paesi dove realizziamo questa ricerca chiediamo, per una serie di indicatori, alle persone che interpelliamo di indicare quelle che sono le dimensioni del fenomeno. Quanti sono gli anziani? Quanti sono i disoccupati? Quanti sono gli stranieri? E così via, con tanti indicatori. Poi raccogliamo le risposte dei 1000 rispondenti in ogni paese, stabiliamo quella che è la media, calcoliamo la media e confrontiamo questa media col dato reale, col dato censito.
e vedrete delle sorprese che ci faranno sicuramente sorridere molto, ma che in qualche modo collegherò anche a un ragionamento un po' più ampio sulla lettura che noi diamo del paese. Il direttore Giacomini citava il titolo del libro, La penisola che non c'è. Perché ho scelto questo titolo? Perché mentre l'isola che non c'è, quella di Peter Pan, ce lo ricordiamo tutti, no? È un luogo utopico, è il luogo dei sogni, dei desideri. La penisola che non c'è è un luogo distopico. Siamo noi italiani che raccontiamo il nostro paese in termini più negativi rispetto alla realtà del paese stesso. E allora vediamo, e vi farò sorridere con qualche svarione, chiamiamolo così. Partiamo dal tema che ha tenuto banco e sta tenendo ancora banco per certi versi nel paese, il tema dei migranti, degli stranieri presenti in Italia. In Italia sono presenti 5.200.000 stranieri regolarmente presenti nel nostro paese e si stima che siano tra 500 e 700.000 quelli irregolari. Rappresentano il 9,2% della popolazione. La domanda: secondo lei quanti sono gli stranieri in Italia? La risposta media dei rispondenti in Italia è 30%, cioè una dimensione che è più di 3 volte superiore rispetto alla dimensione reale. E poi sappiamo che molto spesso parlare di stranieri evoca il tema della sicurezza. 1/3 della popolazione carceraria è rappresentata da persone straniere, quindi decisamente più alto rispetto a quel 9% che avete visto prima, però secondo gli italiani 1 su 2 di chi è in carcere in Italia è straniero. E poi ancora, sappiamo che siamo il secondo paese più vecchio al mondo, il paese più vecchio in Europa, conosciamo le tendenze demografiche, le persone di oltre 65 anni sono il 22,6% della popolazione, secondo gli italiani la risposta media è il 48%, cioè 1 su 2 di chi vive in Italia ha più di 65 anni. È un tema completamente sparito dai media, le ragazze madri. Io, sempre per il 9, sono del 59, quindi sono un baby boomer e ricordo che quando ero adolescente e ragazzo, insomma, se ne parlava moltissimo. C'erano diverse ragazze madri. I colleghi degli Stati Uniti di Ipsos hanno insistito per inserire questo indicatore. Io in realtà ho detto: ma guardate che in Italia non ha più incidenza questo fenomeno. E in effetti le ragazze madri, cioè ragazze che hanno un figlio tra 15 e 19 anni, sono lo 0,6%. La risposta media degli italiani è il 17%, cioè una ragazza su 6 ha un figlio tra 15 e 19 anni. I disoccupati, l'ultimo dato non è quel 10,4, è il 9,9, l'ultimo dato registrato dall'Istat. Secondo gli italiani i disoccupati sono il 40% della popolazione. E poi abbiamo tanti altri indicatori, per esempio, vabbè, questi sono i NEET, sono i ragazzi che appartengono a quella categoria, questo acronimo tristemente famoso, no? Cioè i ragazzi che non hanno un'occupazione, non stanno seguendo la scuola, non seguono un corso di formazione e così via, sono il 25,7%, secondo gli italiani interpellati sono il 51%. I diabetici sono il 5% della popolazione, secondo l'Organizzazione Mondiale della Sanità, in Italia, tra i 20 e i 79 anni, secondo gli italiani sono il 35%. 1 su 3 di noi ha il diabete, capite? Ecco, questo stiamo dicendo, questa è la rappresentazione che viene data del paese. Qui invece tendiamo a sottovalutare il fenomeno, perché? Perché siamo autoindulgenti. Le persone sovrappeso o obese nel nostro paese, di età superiore ai 20 anni, sono il 45%, sempre per l'Organizzazione Mondiale della Sanità. La risposta media degli italiani è 36%, quindi qui abbiamo un fenomeno inverso. Tutto questo non è tanto solo per farvi sorridere, volevo solo farvi vedere come l'Italia si colloca al primo posto per distanza tra percezione e realtà in questi 14 paesi, che sono quelli presenti fin dall'inizio nella rilevazione che facciamo e che aggiorniamo ogni anno con indicatori nuovi. Ma se al tema delle percezioni distorte, guardate che tutto questo investe l'immagine del paese, l'immagine dei corpi intermedi, l'immagine della politica e così via, si aggiunge a questo un altro tema molto delicato: sono le competenze limitate in Italia su tanti aspetti. Guardate qui, abbiamo chiesto di dare una definizione di questi termini che sono, come dire, trattati ogni giorno sui mezzi di informazione. Mi soffermo su uno di questi termini che ci sta perseguitando dal 2011, lo spread. Allora, un italiano su 4, 27%, dà una definizione corretta di spread. A tutti gli altri abbiamo dato noi una definizione di spread dicendo: ma si riconosce questa definizione? Il 19% dice sì, vabbè, più o meno mi torna, ecco. E il 54% non sa di cosa stiamo parlando. Siccome siamo di una perfidia tremenda, noi chiediamo: ma se aumenta lo spread, è positivo o negativo? Il 61% dice negativo, ci siamo.
il 3% dice è positivo, il 22% dice dipende, non si sa da che cosa, ma dipende. Allora capite bene che nel momento in cui poi noi continuiamo con la perfidia e chiediamo ma cosa succede ai titoli di Stato quando aumenta lo spread? Bene, 46 dice diminuiscono e 25 dice aumentano. Quindi capite che abbiamo rovesciato il concetto di spread, si ignorano le conseguenze dello spread. Allora capite bene che quando un ex ministro dell'economia, Padoan, si confronta con un vice ministro dell'economia in un dibattito televisivo e il primo dice guardate che quando aumenta lo spread c'è una conseguenza sui mutui delle famiglie, e il vice ministro del precedente governo, confermato in questo governo, dice questo lo dice lei. Allora capite che l'opinione pubblica fa fatica a districarsi e non era ancora di moda tra virgolette, il MES. Ma secondo voi gli italiani hanno capito cos'è il MES? Su cui rischia di cadere l'attuale governo, eccetera. Esattamente, punto e mezzo, va bene. Era solo per dirvi perché noi ci distinguiamo per questi motivi. In 3 minuti ve lo racconto. Perché siamo ignoranti per certi versi. Diciamo ci sono 3 aspetti che collegano anche le parole presenti in questo convegno: il livello di istruzione e l'analfabetismo numerico, le emozioni che prevalgono sulla razionalità. C'è uno psicologo sociale americano, Daniel Herda, che dice che molto spesso quando veniamo interpellati su temi che ci preoccupano, inconsapevolmente siamo portati ad amplificare la portata del fenomeno, anche se non è voluto, ma giusto per in qualche modo esprimere la nostra preoccupazione per quel fenomeno. Un esempio, non ho riportato dei dati: 2 italiani su 3 sono convinti che gli omicidi siano aumentati rispetto a 20 anni fa. Ebbene, gli omicidi sono meno della metà di 20 anni fa, anche perché all'epoca le organizzazioni malavitose, mafia e così via erano molto più attive. Però al di là del fatto che siano aumentati o diminuiti, in Italia si perpetrano circa 400 omicidi ogni anno, un po' meno. Sono la metà degli omicidi perpetrati in un anno a Chicago, che ha 2.700.000 abitanti, cioè un po' meno di Roma. Però noi siamo insicuri e siamo convinti che sia così, ma sono le percezioni che guidano i comportamenti. E questo è il problema. Cioè la percezione, anche se distante dalla realtà, per le persone è la realtà. E quindi se io sono convinto che il paese è in declino, ovviamente curverò tutti i miei comportamenti di consumo, di risparmio, di investimento sulla base di quella che è la mia percezione. E l'ultimo aspetto ha a che fare con il modo con cui le persone si informano. Solo un dato sulla scolarità, poi si parlerà di formazione. Se noi prendiamo la popolazione adulta, 18 anni ed oltre, chi va a votare per intenderci, al massimo abbiamo un 14% di laureati, 30% di diplomati, mentre la maggioranza assoluta ha raggiunto al massimo appunto la terza media, 38% licenza media e 18% la licenza elementare. Se restringiamo l'età e ci soffermiamo sulla popolazione 25 anni, quindi quando ragionevolmente si è completato il ciclo di studi, 64 anni, quindi escludiamo la popolazione meno giovane che sappiamo essere meno scolarizzata, la percentuale dei laureati aumenta al 19%. La media OCSE è 37, siamo al 4º posto, ci precedono Turchia, Argentina, Colombia e così via. Intendiamoci, non che i laureati siano onniscienti, perché ci sono molte persone che hanno la licenza media che ne sanno di più dei laureati, ma la formazione, l'istruzione è importantissima perché ci consente di avere gli attrezzi più utili per interpretare una realtà sempre più complessa. Ovviamente c'è il tema dei mezzi di informazione e chiudo su questo aspetto. Attenzione, perché come si informano gli italiani? Il Censis aggiorna periodicamente appunto quella che è la dieta mediatica degli italiani e vediamo che la televisione mantiene una sua granitica centralità e d'altra parte l'offerta informativa in televisione è aumentata in modo esponenziale. Immaginate tutte le finestre informative al di là dei programmi di approfondimento. Il telegiornale di prima serata continua a essere lo strumento principe, quello più ascoltato. La radio oltre ai giornali radio ci aggiorna ogni ora, allo scoccare di ogni ora abbiamo un aggiornamento delle notizie. Ma quanto dura questo aggiornamento? 1 minuto, 2, sono titoli. Esattamente come un servizio al telegiornale dura 1 minuto, 1 minuto e mezzo e spesso può valersi della suggestione delle immagini. Chi sta andando male sono i quotidiani cartacei. Ma il quotidiano è uno strumento di approfondimento che mi obbliga a uscire dalla pigrizia, a dedicare del tempo. È un'informazione attiva, spesso si dice, no? Proprio perché ci sono anche confronti tra diverse opinioni e così via. E poi c'è internet, che
che sta crescendo esponenzialmente. Internet è una straordinaria occasione per tutti noi, ma porta con sé dei rischi grossi. I rischi grossi sono da un lato le notizie fasulle, le fake news e così via, dall'altro il fatto che attraverso i social network, che sono uno spazio di confronto, di dialogo, in realtà noi troviamo sempre nelle ricerche che facciamo una logica confermativa, cioè io mi confronto con le persone che la pensano come me, diciamo che è il regno dell'omofilia da questo punto di vista, chi la pensa diversamente viene buttato fuori, e poi c'è il terzo aspetto che è legato alle fonti algoritmiche, cioè alle modalità con cui mi vengono proposte delle informazioni che tengono conto del mio comportamento passato. Esattamente come quando ho prenotato un viaggio con una piattaforma internet, per mesi e mesi continua ad arrivare la proposta di destinazione che avete scelto acquistando un viaggio su internet. Questo significa che sostanzialmente perdiamo di vista il contesto delle notizie, che sono totalmente autoselezionate, e la gerarchia delle notizie. Ai miei studenti, ho un corso all'Università Cattolica di Milano, Scienze Politiche, chiedo sempre: ma qual è la notizia più importante di ieri? Ne arrivano quasi sempre 8-10 notizie diverse, perché ciascuna ha una notizia che ritiene essere la più importante, che corrisponde ai propri interessi. Tutto questo per dirvi che paradossalmente abbiamo cittadini più informati, ma l'informazione di primo livello, e cittadini meno consapevoli, meno dotati di senso critico, di discernimento. E queste percezioni appunto guidano anche i rapporti con le istituzioni, con i corpi intermedi. Abbiamo una realtà su misura, e appunto pregiudizio è un'opinione senza giudizio, diceva Voltaire, e Einstein diceva che è più facile spezzare un atomo che un pregiudizio. E chiudo con questo, che è un numero secondo me straordinario di Internazionale del 2017. Il servizio di copertina si intitola La fine dei fatti, cioè siamo sempre più diffidenti verso l'obiettività dei dati e degli esperti, ma senza una descrizione condivisa della realtà non può esserci un vero confronto democratico. Tutto questo per dirvi che forse c'è bisogno anche di un racconto positivo del Paese, che sia in grado di mettere in luce gli aspetti che funzionano, e tra gli aspetti che funzionano c'è un'imprenditorialità diffusa estremamente vivace nel nostro Paese. Ci sono dati che spesso con Aldo Bonomi ricordiamo con la Fondazione Simbola, quelli che sono i primati del Paese, peraltro non conosciuti dagli italiani. Tutto questo per dirvi che c'è sicuramente la formazione, c'è una responsabilità dei mezzi di informazione, c'è una responsabilità del cittadino che deve uscire dalla pigrizia e sapersi informare, perché anche questo è compito e dovere di un cittadino per poter in qualche modo avere cura della democrazia, ma sullo sfondo c'è anche un desiderio di parlare bene del nostro Paese, perché parlare bene dell'Italia non è di destra o di sinistra, è, come diceva il Presidente Ciampi, un'espressione di quello che possiamo chiamare un patriottismo dolce. Grazie.